Perché ho un cane dietro di me Eh? Eh? Dada! A faccia a tutti ragazzi Qui è Canelupo E costopigiamo a fare un coglione Appeso a un albero! Signori, appeso a un albero E bentornati con... Tipo, porca puttana Le capelli, guarda che capelli di merco Madonna, mi vergogno di me stesso Mi devo rifare i capelli Vediamo se si alza a 10 minuti Oh, ma si riabbassa? Mi sta prendendo in giro, devo fare l'intro e tu ti abbassi? E bentornati ragazzi con la Rotten Challenger Parti 80... Si è abbassata da sola Si è abbassata da sola E bentornati nella Rotten Challenger ragazzi Parti 82 Siamo in promo per la Diamond 4 Una persa e una vinta Beh, voi non lo sapete Ma sono un retrocesso in Diamond 5 E quindi ragazzi Oggi Riandremo top Perché quel coglione Ha chiamato a D-Cary Però gliel'hanno stirato Quindi io spero di dare top Con la scritta a D-Cyoli Quindi... Sacca sto cazzo Noi andremo top ragazzi Abbiamo I-Reya bannato e Z-Bannato Gnarco Che cazzo lo counteriamo? Ragazzi Vi voglio dire una cosa Nelle Rotten Challenger Ci sarà sempre la Champions Select Nelle Rotten Challenger Ci saranno tre pubblicità Di cui una all'inizio Quattro pubblicità Di cui una all'inizio Due e mezzo E una alla fine Riprenderò con il secondo canale Rotto verificazione Visto che è vacanza E... Certo Trolliamo La mia promo giustamente Trolliamo Visto che siamo in vacanza Per Natale Tra poco A breve E potrò Fare più video O più tempo Caricherò i video Anche sul secondo canale Ok basta Basta Cioè Oh Ora sta webcam non va mai bene Porca troia Ah Mi sa L'ha detto L'ha detto Eh raga Contrognare Cazzo Cazzo Perché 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 Cazzo Non c'è nessuno Che può Contrognare Allora E quindi ragazzi Prendiamo ciocatte top Vediamo un po' se ci sappiamo sfruttare Questo vantaggio Perché allora ragazzi Voi dovete capire una cosa Che Gnare si basa soprattutto Sull'escape della E Se toglievi quell'escape Ehm In forma In forma Nano Lui non può fare Assolutamente Nulla Ora Ciocatte non è un champion Che shotta Ma con la W Non arrasse Lui mi arraserà a me Arrasandomi a me I suoi mini I miei mini Attaccheranno a lui E prendendo la passiva Lui verrà addosso a me Per farmi la combo WQ E io là Gli spacherò l'ano Io là Gli spacherò l'ano Allora Rumble App Mamma mia E ragazzi Non abbiamo il Gangler Volendoci poter andare io Ma col cazzo Che ci vado Speriamo che livano Perché una promo così Sinceramente ragazzi Non la vorrei fare Perché Sarà sicuramente una sconfitta Anche se in realtà No Sarà una sconfitta Perché che cazzo Ce va giù Lo smite ce l'abbiamo Perché abbiamo Hanno la mia ulti Quindi C'è lo smite Ci sta Però boh Oh guardate sti capelli Regà Pare un coglione Guarda Ragazzi D'ora in poi Per ogni rotto Challenger Io voglio 500 E dico 500 like Se non mi mettere 500 like Vengo da casa E vi spano l'ano Eh Guarda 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 i capelli I capelli Da coglione Da coglione E' vero ragazzi Ho fatto il primo game Sulla pace nuova Porca puttana Neanche l'ho letta Neanche l'ho letta La pace nuova Eh Mo so cazzo Mo so cazzo Mo zono cazzi Zono cazzi amari Zono cazzi Zono cazzi Io spero che a me Nostra VIN giocherà E non trollerà Nuova schermata Io spero che giocherà Regà Perché è vero Ha troppicato e tutto Ma almeno se gioca Ci fa un favore Se poi non gioca Mi tocca annalare Rompegli il culo Eh E poi Non è una bella cosa No giusto Guarda Se l'è sta FK Di mortacci sua Io perdo la promo Perché questa sta FK In Diamond Ci stanno ste persone Io Scapoccio Sbrocco Come sta FK No non mi conviene Inizia così Conviene inizia Glotarmor Più lenti Più lenti Di non so cosa Summonar Street Ah Hanno contrassegnato Eh No Di fronte Di fronte Allora... Non ha capito. Vediamo se lo capisce. Mannaggia la puttana. Mamma mia! Comunque vabbè. Stiamo qua raga. Just play and try to win. Vabbè ragazzi. Lasciamo farm a lei e zoniamo ogni area più che altro. L'unica cosa possiamo far di utile. Aspettate un attimo. Io ora voglio vedere una cosa. Ora, porca droga. Voglio vedere una cosa, no? Giusto per curiosità. Guarda. Allora ci vanno sopra. Perfetto. Lasciamoli così. Vedete? 74 fps ma laggo lo stesso. Va bene così. Oh cazzo, regalo. Sapete che mi sa che ho fatto una cazzata? E invece no. Sono troppo forte. Non faccio le cazzate. Lotto challenge... Sì, bella. Però tu devi farmare. Siamo sotto un cazzo. Lascio farm male, regà. Perchè tanto se farmo io è inutile, assolutamente mi farmo una vena. Veramente. Buono! Mi ha fatto... Mi ha lasciato il cannone. Mi ha fatto un po' di farm e me lo devo prendere anch'io. Non è che... Posso stare qua e non farmare. Quindi... Ma comunque sta mappa scatta. Non so che cosa cazzo sia. Sicuramente non sono i miei fps perché... Magari può essere registro e va male. Ma no. Anche quando non registro, no? Cioè se io tipo non registro vado a 120 fps, no? Ma mi lagga lo stesso. Infatti... Ma vabbè. Dai Gnar, vieni in passiva. Oh Gnar in passiva. Gnar in passiva. Gnar in passiva. Purtroppo. Insomma stai fermare, stai fermare. Sì, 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 sì. Oh! Wurt. Wurt, owurt, owurt. Ti faccio così, almeno le lassette si esco al 100%, perché... Wart, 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 io maxerò la W, regà Un po' di farmer lo devo prendere, non è che posso stare qui a succhiare L'unica cosa, regà, che se noi siamo due top, Gnar farmerà sicuramente di meno Se ha 15 di farmer, vedi una ben tot E mi lascia anche questo cannone, regà, questa vein, ha capito come muoversi Ha capito come giocare, ha capito che top non ha un pivello Ha capito che top ha una persona seria Stiamo collaborando Buono mid, ora noi frizzeremo la lane, lei ha detto io obbedisco Signore, tu puoi frizzare, io frizzo, eh, tu puoi frizzare, frizzo Tu non puoi frizzare, non frizzo Se tu puoi frizzare, frizzamo, se no non frizzamo, signore Io non ho problemi, signore, tu puoi frizzare, frizzamo, se no non frizzamo Gnar, scatta in passio, gnar Ci mettiamo qua perché DQ potrebbe prenderci Oh, zitto Ah, vabbè Questo cannone è mio Io ho il TP anche, quindi potrei usufruire in un prossimo futuro Eh, ricagnare, fottuto Purtroppo io non ho tanto Cioè, mi conviene andare full tank, ragazzi A questo punto mi conviene andare full tank senza farmi la rod del cazzo del mazzo Perché tanto abbiamo full damage Siamo senza un jungle Per fortuna che loro hanno Rammus, ragazzi Che è un jungler lentissimo E avendo Rammus, loro non possono neanche invadere Perché se Rammus invade Tarde troppo tempo e loro non hanno il vantaggio Che potrebbero avere un domani Quindi, ragazzi, non tutto il male viene per nocere L'unica cosa è che mora, quindi, c'era E che devi da fare Di stacura attenta Comunque questo ci ingaggia Io dovrei callare Eh, purtroppo facciamo livelli troppo Troppo volenti Siamo a fare livelli, regà Troppo Mi ha fatto la torre mid Tornerò a piedi, ovviamente Perché è inutile che me la faccia A camminata Prendiamo una pink E qualche pozione Eh, ragazzi Questa partita la vedo molto, molto male Molto, molto, molto male Purtroppo un'area è sopra livello Buono Liscio Buono Buono Good job, botte, ragazzi Signore Rammus lo sta dando presenza Quindi Questa cosa è buonissima Preso una ward Vediamo se l'ha preso Vabbè Dobbiamo far danni a nanti Dobbiamo scaldare lì là Tant'è farmi Mi serve Zio Buono Buono così Buono così Lei ha preso la kill Quindi ho detto Se mi lascia la wave E non me la lascia Te l'ho detto cortesemente Te l'ho detto con educazione E vabbè Non ce la vuole lasciare E che ce la vuole qui Pure ora botte Perde la torre L'ho flashata così Lui non ha potuto flashare Per andare via Molto semplice come cosa Ok Buono così Buono così Questo non è buono Però purtroppo Quella che deve fare È andato C'era Blitz che è andato ad aiutare L'amico suo Quindi allora Ci faremo la frozen earth Perché hanno Katelyn e Egnar Tanto la vita Ce la dà la ulti E poi come secondi Ci faremo Credo l'abissa Almeno così Avremo anche un po' di danno E ci servirà un bel po' di danno Molto Un bel po' Tipo molto Ah non porti dei minion qua Forse Questo è un incoglianito No non so io Questo è un incoglianito Colo Mai TP La ulti L'ho ogni 68 Però Mannaggia Struido da jeans Io ci moro così Eh ci moro così Da coglione Cazzo Jeans Malzano Ed è un po' di comp team Allora fammi vedere Malzare stronca Malzare stronca Stronca la vita Vediamoci moro No Cio che culo ha presi minion Madonna che culo ha presi minion Non capisco perché mi ha fatto Ah ok Se mangio Un minion Un mostro Ok perfetto Questa non la sapevo Mi hanno messo da questa faccia C'ho pure poca p Per questo mi serve la pista L'attenzione La ulti Oh Non prende nessuno Ragazzi questa promo Fantastica Stiamo Sentitele per noi Stiamo giocando veramente Bene da team Cioè due top New meta Giorgio Vieni Allora si è preso Il primo drago Non flashare Tanto ormai siamo Tu Ah agna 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 Stavo dicendo tanto Ormai sei mo Tutto Lol L'hanno fatto Eschiappare Farmamo Perché non ho farmato Per tutto sto tempo E un po' di farm Ci serve Tipo troppo Ci serve un po' di farm Ragazzi Tipo troppo Salta Oh Sono a fuck bitch Ok non muo neanche la rana Facciamo 1021 di true damage Suck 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 Attenzione BOD No Forse si salva No Forse no Mazzara non ha il flash Quindi Potrebbe darsi che si salvi No Potrebbe darsi Oh Niente Però questo è un coglione Pure col botto Porca droga Potrebbe fare questo a Mazzara Che stava dentro sto bash È morto Managlia la puttana Ok ragazzi Abbiamo anche Oh oh Liscio Abbiamo anche lì Damage crisis Quindi Perfect Perfect Lui si prende l'otero Purtroppo Zerath qua potrebbe andare su Mazzara Ce lo saremmo killato Semplicemente Semplicemente Fato Fato Così E poi ci saremmo girati Se no Tanto loro sarebbero già scappati Però intanto Mazzara Lo saremmo portati a casa Però non si sa perché Cazzo ha fatto così I need the stacks I need the stacks Ho bisogno delle stack E di livello 11 Ragazzi Di queste Due cose ho bisogno E anche di una cazzo Di Mercury Perché Siamo grossi già Ragazzi Noi già siamo grossi Non ne copriamo a loro E Mazzara Che è sciotta Però noi abbiamo Me Quindi Teoria Mazzara Su chi ha Sto cazzo Questo cazzo Se ne avete capito Questo cazzo Vabbè Mi ti mangio vivo Per colazione Vivo Vivo Noi stico Oh Smetti Ho Noi sticc Non Ho Non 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 S我 Non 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 ё Non Mi è andato a mangiare l'agro granchio Oh swag Oh tutti mia Vediamo se posso mangiare il granchio Ma non credo che lo shot No perché sei andato là sotto Certo ma andiamo pure verso 1022 dai Piano piano Mi pare che hanno messo tipo una cosa se lo smiti No Farò un coglione Guarda qua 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 Basta scappare Tu non puoi scappare da me Io ti voglio Giorgio Tu sei parte di me Morto Ma zero ha fiocciato a buffo Ok abbiamo Disso item Siamo pronti Alla fine abbiamo fatto 2x1 Però zero è che stava là a buffo Non so sa perché Ho riperso Oddio 2 stack No in realtà possiamo E' solo che Tu ti fai prendere fuori posizione Ogni cazzo di santissima Cristo di volta Eh allora no che non possiamo 60 secondi 30 secondi Mi mangio un minion Così so più grosso di 90 HP Ma come conviene Forse sì E se poi viene Guarda tu però Santo il Dio Se tu stai là Ti killano Per me io non me lo mangio Raga Ok Raga Santo 29 secondi 16 secondi Ora voi fatate Porcaccia La miseria Lei è Con Lei è Lei è In mezzo, Jinzy Ma con quest'anno Rammus, certo No, più che altro c'è tutto il loro team Andiamo su Rammus, come ha fatto Purtroppo dopo, regà, io ho Per domani il compito di inglese E dopo di questa devo andare a studiare inglese e matematica Gli integrali Gli integrali, ma siamo impazziti Non voglio fare la vista, però Serve vita Però Mazar Ma sinceramente non so se farmi vita Perché comunque la vita avverrà, no? Verrà con le stack di ulti Tipo pian piano che vado avanti, più vita avrò Infatti credo, sapete che mi fa il shorgama Ma che cazzo ci frega a noi Ma a noi che cazzo ci frega, eh? Non lo posso dire, a noi che cazzo ci frega Hanno rimesso la network Grazie Dio Sia santificato il tuo nome Madonna Madonna Non l'ho vista la patch, regà Quindi I'm a so sorry Allora Ho precisi precisi 500 di true damage E l'ho mangiato Per fargli danno Sti cazzi che non li ho killato Deve hit Cazzo mene Cazzo mene Figa Zeo Figa Sbatti E così posso tankarci Oh oh GG Sessioni Già mi scrivono GG Qui c'è qualcosa che mi puzza nell'aria C'è qualcosa che mi puzza nell'aria Merga E' OP E' OP Scusate se non vi ho spiegato bene come usare i giocati top In questa partita ma ho solo cazzarato Perché alla fine ho solo cazzarato Ma alla fine c'è stata una situazione In cui non potevo spiegarvi come fare una frontline con i giocati No come fare una frontline Che cazzo ho detto Come fare una leaning face con i giocati Non ho avuto proprio Il modo Quindi Sorry at me The Englando is perfect And I will save you sorry for this But Shish Ora dovremmo andare tutti top Tutti bottom Io ho bisogno di stack Devo mangiare Devo mangiare I need to eat It's time for lunch Time for lunch Kill la quella puttana Oh how are you Morgana? How are you? Oh salta Non vuole saltare signora Ulti in 20 secondi Mi serve diventare grosso di alto Mi serve Mi serve Magari non ti fetta dalla torre Che dici mangiare? Andate a fk Chiedili pure Stai fk Si si mid mid Attenti mid Attenti Andate a coverare 47 fps Ma hanno aumentato per caso Le prestanze della mappa O qualcosa del genere Perché Mentre il record 40 fps Vuol dire che c'è qualcosa Che non va GG raga Si torna dai onde 4 Ah Magnao arminian Ah BFS Già 6 stack Gochugat Pure la kill finale Come fa a non starci una kill finale Kazza Kazza Mad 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 In blow Cambierò pc Devo cambiare pc Ragazzi Io spero Che il video Vi sia Piaciuto Perché Cioè raga Ma stiamo a scherzare E per festeggiare Vediamo una coca cola Diamond 4 Ci siamo riandati ragazzi Io spero che il video vi sia piaciuto Arriviamo a 100 like 100 like Fatelo per il cane lupo 100 like Eh si 100 Che cazzo ho detto Oggi sono rinconvenito Perché dopo danno a studio Allora 500 like Ragazzi per questa notte Challenge Part 82 Se vi è piaciuto Ragazzi lasciate un bel like Se vi va a commentare Se vi va a condividere Affaccio a tutti ragazzi Da guy lupo Bella